Stavo pensando se prende ad essere Pinnus o Millificent Come sei chill oggi, Woody? Beh, dai, oh! Bisogna essere un po' chill Ma che puoi mettere un titolo... Qual è un titolo clickbait? Scusatemi Ma che ho scritto nel titolo clickbait? Qualsipapà gioca le figurine Che ho scritto di male? Non capisco Ho scritto delle falsità? No Forse il figlio non è mio Cioè, cazzo è ora, per una volta che non ho scritto un titolo clickbait Nel senso Spesso e volentieri scrivo titoli clickbait Anzi, ne vado orgoglioso dei miei titoli clickbait Però non è questo il caso Forse livello contro Katoon Però perdo No, non divento Ci sono elementari? Sì Purtroppo avrei perso, no? E quindi Come sta andando la dieta? Da un po' che non vedo storie sui gitte Che corri come solo un atleta in grado di fare Tocchi un nervo scoperto, eh Devo dirti la verità Mi aspettavo questa domanda da voi Ehm Ehm Come sta andando la dieta, ecco Continua così Forza Ci sono vari motivi a dire male Siete brutte persone No, non siete brutte persone Non Anzi Siete anche carini alle volte Però se l'hero power magari la zecco Ogni tanto Ogni tanto Può aiutare Eita questo De cazzo Quando to' Quando non dai la gemma all'avversario Con quel pezzo La soddisfazione è notevole Oggi niente come in tre partite No Oggi sono abbastanza in chill Gioco In tranquillità Potrei vendere lui Comprare lui O fare HP Anche occhio buio non è male Secondo me Io voglio livellare il prossimo turno, no? E anche il turno successivo Quindi Io prossimo turno voglio fare il livello Rendo HP Secondo me Hai usato questo periodo Per ricaricarti Tanto che Giulia ti farà fare Le ore piccole Tra passegliatine noturne Con la mente estremica Ti renderanno un chad Allora Sì Streamare tutti i giorni Gestire un team Gestire un'area del team Organizzare il matrimonio Organizzare un trasloco E organizzare l'arrivo della bambina Tutto nello stesso tempo Significa Riposarmi Sì Mi sto a riposare Di nuovo La tribunio riparatore No No in realtà no Cioè Abbiamo deciso di sposarci E E poi E nello stesso Momento Mi hanno detto Vabbè Tanto avevamo intenzione Di Volevamo Avere Avere figli Ma io non avevo rinnovato Ma allora sono Strunz Grazie Algo Gestione team Di cui Due partecipanti a breve Avevano un torneo difficile Importante Aggiungerei Eh Eh sì Ce l'avevo per di loro E E sto macchinando Attenzione Hype Per il team totem Periodo di Carte mercato Questo È Un periodo Periodo frizzante Luca È sicuramente Un periodo frizzante Lukaku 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 È libero Perché È andato via Conte Non so se Lukaku È prendibile Play di Play di Jemini Col Tredicesimo La live giochi a kite Ti asloco Manca E te vado a casa Al matrimonio La tua decisione vale quanto Il due ripicchi a scopa Ehm Sul team Non dico niente Perché non si vede Quello che fai E per finire Tua figlia Tu la figlia Hai faticato dieci minuti E basta Basta lamentarsi Parole due Mi sa che quel bigolo Sarà un brutto cliente Eh Ancora lì Con tutti quegli HP Ma io ho ste gemme Me le tengo Quando nasce la Giulia Sarai uno di quei genitori Che quando postano Ha fatto mettere emoji No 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 Manu No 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 Questo lo odio Manu Cioè O posti O non posti Cioè Io non ci trovo nulla Rimane nel postare Le immagini dei bambini Ma se non lo vuoi postare Non postare neanche le emoji Cioè Diamine Perché le emoji sulla faccia Poverino Poi ho visto Poi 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 Ti ringrazio. Sono costretto a mettere tutte le gemme su... su di lui. Ok. Io cercavo Aghem, no? O cercavo la tripla. Ho ancora una build che vuole Aghem. O c'è il Liga, insomma. Perché i generatori di gemme ce li ho. Le odds non sono malaccio. Questo attacco è terribile. Facciamo anche l'N1 di questi o...? Ok. Ma fai di cognome? Lombardi. Non mi inquieta un po' questa domanda. Buono. Ininfluente. Buono? Eh? Eh? Oh, yeah, please. I need Aghem. I need Aghem. Hm. Potrei giocare una build... con Beann. Beann, zanna piatta... Che la bevava. Eh, no. No, no, no. Cambio. Stavo scherzando, ovviamente. La mia è una bolla. Non è mentale, ma voglio di meglio. Prende a lui. Prende a lui. Prende a lui. Il piano mi serve a nulla. E poi il cocaine. Eh, eh, eh. Stavo scherzando. Sono 10 i caette, no? Ah, me lo dici la caetta in mano. Menedice Che bellezza Clappa la chat Bravo Raffaello Sempre e comunque Clappa la chat Resta a salvarsi Pazzesco Che chiappe d'oro Eh vabbè Penso di tenere Lui piccolino Oppure prendo un ex E via Prendo un ex Questa è meglio un ex Lui ha sei cinghiali Non dovrebbe avere tanti Divine shield taunt No? Cioè non dovrebbe avere Divine shield taunt Deve morire questo Bravo Dammi delle gemmine Va Perché mi ha ex Dopo i buff Perché non mi serve Non serve buffare Il veleno no? Tanto lo toglierò Beh no non serve Va niente Potrei prendere il geomante Sei qualcosa Nel mini set Come un altro Ok Non so assolutamente niente Del mini set Però vi posso dire che la ladder è di una noia mortale Secondo me la ladder è al momento di una noia mortale Cioè ho visto ieri Un pochino di Red Bull the Brawl E cioè ci sono gli stessi mazzi da un anno e mai Non è cambiato niente O mi sbaglio Poi se mi sbaglio ditemelo Ma cacchio la sensazione è quella lì Un pannolino Grazie No ho sbagliato Postianzo Tre buff qui ho preso più tre più tre E che risulta nervioso anche se i mazzi un po' cambiano Boh non lo so Cioè nel senso liberan pala Liberan pala Spell mage Priest Conte all priest Cioè Sono i soliti mazzi Cioè magari sono cambiati di poco ma Sono i soliti mazzi Le meccaniche quelle sono Non so eh Poi magari sono io che Libyan pala c'è almeno da un anno Almeno Poi è cambiato Perché sono stati fatti nerf Ma è liberan pala Dei quasi quasi chiudere di zap Vabbè Di nuovo ho giocato il pezzo Prima di mettere un game Sons Lui ha fatto tripla a un secondo dalla fine No Uno E questa è la classica partita pulita In cui è andato tutto bene E queste partite qui capitano Trovi la tripla subito Danna pirata la tripla Il giro dopo Aghem E overscali Overscali rispetto al job Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti La Grazie a tutti Grazie a tutti.